Buongiorno bambini, eccoci qui, siamo Michael Postino e Fritty Ho qualcosa per te, Fritty, sai? Avanti, oh ecco qui, stai molto attento, mi raccomando, eh? Eh? Cosa potrebbe essere? Vediamo, cos'è? Un paio di guanti? È un osso! Cosa potrebbe essere? È un libro? È un osso! Non riesci ad immaginarlo, vero Fritty? È un osso, sei un cane fortunato! È un osso, esatto! Oh bambini, non è fantastico? Eh sì, è un ottimo libro, eh? È il momento della pausa per la pubblicità, ragazzi Molto bene, ragazzo, molto bene Grazie Allora per quante persone devo prenotare? Ah sì, sì, ci sarai tu, io, mia moglie Oggi sua moglie è Palm Springs Ah sì, sì, dimenticavo naturalmente Beh, allora credo che saremo tu e io E Frank, Frank voglio che ceni con noi stasera Tu e la tua ragazza Claire Giusto, Claire E fai venire una macchina Va bene Ci vediamo qui sotto Salve, lei è Claire Sì, è piacere di conoscerla Salve, ciao tesoro Hai quasi finito, vero? Il presidente ci ha invitato a cena Eh no, stasera non possiamo Dobbiamo andare a cena da Kate e David Lo abbiamo deciso un mese fa Un uomo come quello non fa progetti con un mese di anticipo Cenniamo con loro la prossima settimana La prossima settimana? Sono i nostri migliori amici È la vigilia di Natale Viene una volta all'anno Grazie, Bill Sì, è Natale E dobbiamo essere tutti un po' meno egoisti, lo sai Magari se tu mettessi le mie esigenze E quelle del frisbee show davanti alle tue esigenze Vedi, io ho lottato per ottenere questo programma Questa è l'occasione della mia vita 60 secondi Non mi sono resa conto di quanto sia importante per te Beh, cercherò di perdonarti per questa volta Frank, senti Forse dovremmo separarci per un po' Scusami Ah, e quando arriva la macchina? Ah, subito dopo lo show Mi raccomando Per un po' Vediamo come va Mi rendo conto che in questo periodo sei un po' sotto pressione Eh sì, è molto dura E cercherò di lasciare più tardi sto posto 15 secondi Gli dirò che sei stato trattenuto Frank Buon Natale 5, 4, 3, 2, 1 Ok, bambini Hai lasciato Claire per frisbee il cane Frank, lascia che ti dico una cosa Tu non sai chi sei Tu non sai quello che vuoi E tu non sai cosa diavolo sta succedendo Ho commesso qualche sbaglio E non posso farci niente Ma io so chi sono E so quello che voglio E so che cosa st... Ehi Frank Sono qui Che cosa succede? Come faccio a saperlo? Io sono solo un fantasma Ciao idiota Ci vediamo Aspetta Taxi Ciao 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 Ciao